Andiamo a vedere i pezzi allegati. E allora, pochi pezzi, anzi un solo pezzo e 2 set di viti. Esattamente abbiamo il 18801 che è l'armatura superiore sinistra in ABS. E poi 18802, 3 viti medie, una di scorta. E 18803, 3 viti corte, una di scorta. Ma cosa esulti? Ma cosa esulti? Ma cosa stai facendo?